E' la posta da un canto, che era la posta? Sinistra! Scusa, sono faccini! Così qua, cos'è qua? Guarda là, guarda là! Guarda là, guarda là, porto, ti rinvole! Oh, il codio, sto timone, lo tieno per finire! Poi lo prendo, porca madonna! Mi fate le foto, no raga, poi devo vedere che viene in giro! Oh, il codio, ma sto timone, lo tieno o no? Lo tieno o no? Oh!